Martedì 31 marzo, giorno di reclusione numero 22, diario di bordo. Ci sono alcune cose del vecchio mondo alle quali penso di tanto in tanto. I concerti sono una di quelle. Penso a quanto mi piaceva stare sul palco e guardare la gente sotto che sorrideva e ballava quando il ritmo li trascinava in posti nuovi e pieni di bella energia. E mi piaceva guardare i loro occhi farsi lucidi quando le parole giuste si univano ai suoni giusti, creando quella magia inspiegabile che si chiama musica. A volte ci penso ai concerti. L'altro ieri pensavo all'introduzione che amavo fare di uno dei pezzi del mio secondo disco, La pioggia al suo odore. Ricordo che dicevo: amo la pioggia perché la pioggia non fa distinzioni. La pioggia bagna tutti, dicevo, a prescindere dal colore della pelle, del paese di nascita, da quale Dio preghi prima di addormentarti. Ci pensavo a quel discorso proprio in questi giorni. Pensavo che oltre alla pioggia adesso c'è anche questo dannato virus che non fa distinzioni. Per lui siamo tutti uguali: neri, gialli, verdi, blu, cattolici, musulmani, perfino i terrapiattisti che diamine. Anche se, nel caso specifico, la considero selezione naturale, mica tanto casualità. Questo dannato microorganismo ha un potere eccezionale, quello di renderci tutti uguali. Ci avete pensato? Agli occhi del virus, il ragazzo senegalese che mi ha venduto un accendino per una monetina vale come l'imprenditore con la Maserati da 150.000 euro. Quel piccolo bastardo ci sta mettendo a dura prova. Sta piegando la nostra salute fisica e mentale, sta fiaccando il nostro spirito, alimentando le nostre paure, mettendo in ginocchio la nostra economia. Ma per certe cose mi piace proprio, che diavolo. Potrebbe lasciare un'eredità sorprendente nei nostri cuori. Potrebbe abbattere le differenze che tanto ci spaventano, potrebbe farci sentire tutti uguali, per la prima volta nella nostra storia. Ci sono alcune cose del vecchio mondo a cui penso di tanto in tanto. Le differenze, ad esempio. E chissà che, per una buona volta, riusciamo a lasciarcele alle spalle.